e nuoti, e nuoti libera e nuoti, e nuoti libera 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 con la pressione intensa di coccole alle orecchie quindi puoi anche prenderti gli occhi e goderti questo veramente coccole, coccole, coccole diretta nelle tue ore partiamo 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 La poteva l'albero Ma che amante Poi mettiamo un pochino E' un pochino suprano l'aria E' un pochino suprano l'aria E' un pochino suprano l'aria Per me è solo un pochino Lo imparso l'albero E' anche un pochino Il paio è molto bella Per me le dobbiamo Perchè la macchina non riesci a metterlo a fuoco questo è il mio corpo è diverso farlo è diverso Grazie a tutti e quindi gli occhi se ne hanno grogato o di chiudichi gli occhi e lasciati collare la vostra massaggio dell'orecchia da questa coppola dell'orecchia so ti devo confessare, ti devo ammettere che non pensavo fosse così bella questa comba tapping che mi soffio, mi sto rilassando tantissimo quello giuro, tutto bello spero davvero di piatto, spero davvero tutto il cuore e e e e e e e e e cerco di fare del tapping delicatissimo e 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 l'ultimissima cosa che volevo fare e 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 con un pochino di parlato fuori e e immagina ora di essere sottoppo e di essere circondato da un mare basso però in cui puoi anche toccare ok ed è azzurrissimo il mare più bello che tu abbia mai visto è di un turchese che non pensavo neanche potesse esistere e tu sei lì in quel momento nel mare più bello del mondo e senti questo e fuori ci sono di palma il vento di palma e le luci di coco e tu vedi la sabbia di un bianco cristallino bianchissima sotto ai tuoi piedi se vuoi chiedi anche gli occhi concentrati sul rumore che fa l'acqua nelle tue orecchie che è questo e poi ritorni aspera qui e poi ritorni giù e poi ritorni giù e poi ritorni giù chiedi gli occhi senti l'acqua tutta intorno a te non è bellissimo per me è la cosa più rilassante del mondo sei di nuovo su e vedi questo spiatto bianchissima le palme questo mare cristallino e poi ritorni giù e riemerci giù per l'ultima volta e nuoti e nuoti e nuoti libero libera vedi i tuoi capelli fluttuare nell'acqua senti il leggero calore dei raggi di sole che passano nell'acqua e li vedi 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 una capriola se vuoi ti senti uno si remette uno si remette e adesso torni su grazie di essere arrivato fin qui grazie di grazie di avermi permesso di popolare un pochino le tue orecchie io non lo do assolutamente per scontato tutta la fiducia che mi dai per farti addormentare e io penso proprio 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 Chianta, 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 chianta. Ma sarà. Chiedi. E a un po' di raiante. ho coraggio ho coraggio è vero una parola una parola un pochino una parola un pochino sogni, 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 d'oro sweet dreams buons notti, sogni buon nuit, buon nuit buon nuit delle ganache delle ganache buon nuit, con le pasticcine un mango un bacione vi voglio bene grazie di tutto che le spera